Questa è la macchina della signora e il marito sta al fianco. Perfetto, restavo perfetto con l'uomo, l'altra di 246. Vorrei chiedervi questa Boris Collardi based in event, and so we have to accept Aston Martin. But this is Aston Martin Zagato, very proud to be here. Thank you, did you have fun? It was fun?